Immobili, poi si voltano e si allontanano in direzioni opposte. Non ne vale la pena, sono nati per lasciar perdere. Non ne vale la pena. Non ne vale la pena, sono nati per lasciar perdere. Mi interessa il vento che mi porta via ogni emozione lasciandomi sepolto da una risata di gioia. Mi interessa l'arrivo, mi interessa il ritorno e mi interessa il mentre.